Di Renato Fucini, alias Neritan Fuccio, il poeta del vernacolo pisano, la sonettona, un bastrè in casa di Neri, siamo attorno al 1870, il bastrè è un ballo alla bona fatta un casa d'amici, trovarsi fra uomini, donne, passa bene il tempo, è un ballo senza pretese, non c'erano giradischi a quei tempi, c'era l'orchestra, c'era l'orchestrale in un canto della Asa che suonavano dovevano suonare, i personaggi sono Ergotti, quello che incomincia a dirigere la quadriglia, Elvira, che è una donnetta che piace Ergotti, Purgatorio, poi c'è Agonia, e una donna che piace Agonia c'è Carolina, da ultimo e sbuca anche Neri, il padrone di casa che si incazza un pochino perché gli hanno sciupato tutta la tappezzeria. o via, entriamo nello spirito della festa. Musia! A Navale Premier! Scudisha! Ronde in circolo! Bravi! Promenal! Ora mi di la mano! Tull de me! Gran scena! Che arruffone! Amo tripla! Non ne vò più, comanda un po' te! Colattoni, basta, Giovinotti! Se no, finisce al solito, lo so! Qualcuno usce gonfiato da azzotti! Scherzi di mano, Oreste, io non ne vò! E intendemo... Arragioni e Bicargotti! Applausi! Applausi! Ha sete, sorervira! Un cidipena! Per amor mio, deve pigliare un po' cino! Ma ne pare! Un pelmetto sul callino! Mi di, piuttosto un'acqua di morena! Allora venga, si va a be di là! Ahuuu! Ahuuuuu! Oh tu! Ballazze! Che dove? Dice! Bravo Agony! Oricotti e Vila Hanno scappato via! Rangalò Purgatorio Avanti, avanti Cianci Ma fate a modo Ascherete Lo dicevo Ai mondo prete Povere tube Che ignoranti Si tiri sul vestito All'orina Badatici Andiamo Uh, la mitrina Non si sgomenti Già, ma intanto è ita Gliela riuscio io Dorce mia vita Basta che mi imprometta Ma capito? Sieti Ah, non resisto al grande amore Di Dio si fermi Smetta un querdito Se no, me lo ho per male Sul mio onore Un lo vede Ci guardano Sti buono Abbia pazienza Mi chiedo pel dono Ma dopo Suscia insieme Crudelaccia Se non si fa scoccio Fiengo Dio lo faccia Parli sincera Ci posso da Va di Franco E' riuscita una gran bella serata Ma si suda Si opera Io non vo' orpe Che carto Gesù mio Che saponata Ho le arze Attaccate alle porpe Allora è stracca Smetteremo Eh? Si Fra un minuto Mando remersi Ragazzi Il parco trema Basta Allo Da me Chi rompe Paga Giovinotti E mi pare Una bella Porcheria Venimmi a Strucinare La biancheria Su questo ombroglio Intenditi Orgotti Noi Non ci sentra Remersi Le dà Bravo Viva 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 Bravo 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 Bravo